10, 5, 4, 3, 2, 1, andiamo! Destra 3 più, 20, sinistra 2 più, per destra 3 più, stai al centro, 50, stai a destra, sinistra 3, per destra 2 più, per, attenzione, sinistra per destra 3 più, lunga, stai al centro, via 100, molte attenzione, sinistra 2, 100, cartello, destra 4 più, vai 100, destra 3 più, per, sinistra 4, 100, sinistra, destra 4, per, attenzione alla chiesetta, sinistra 3 meno, 20, destra 2 più, in attenzione, sinistra 2, per, destra 3, lunga, lunga, stai al centro, a rosso, vai, 150, al cancello, molta attenzione, ritarda molto, sinistra 2 più, 10, ritarda, destra 2 più, lunga, lunga, 20, stai esterno, e a rosso, destra 3, rosso, destra 3, per, sinistra 3 più, per, sinistra 3 meno, per, sinistra 3, 50, attenzione, sinistra 2, gira umida allo zip, per, sinistra 3, per, destra 3 più, in, sinistra 2 più, e, attenzione, stai esterno, destra 3 meno, lunga, lunga, gira al rosso, 100, sinistra 3 più, per, destra 3 più, per, sinistra 3, per, destra 2 più, lunga, per, destra 3, stai dentro, 10, intenzione al rosso, sinistra 2 più, per, destra 2 più, lunga, lunga, per, sinistra 3, per, destra 2, in, sinistra 2, per, destra 3, stai dentro e apre, 20, destra 4, 50, attenzione al rosso, destra 2, 20, sinistra, per, destra 2 più, per, al muro, destra 3 più, per, sinistra 4, 50, sinistra 5 più, via, 150, cartello, ancora 50, destra, sinistra 3, sfiora, per, molte attenzione, destra 3 meno, 50, molta attenzione, stacca, sinistra 2, per, destra 3, apre, via, 100, in fondo, destra 3 meno, subito, sinistra 3 meno, per, destra, sinistra 5, via, 100, al cartello, sinistra 3 più, 50, destra 3 più, stai esterno, 20, sinistra 5, 150, in fondo, al cartello destro, destra 3 più, 20, moltissima attenzione, su, dosso, sinistra 4, 100, e sinistra 5, 50, sinistra 5, vai, 100, molta attenzione al birri, destra 3 meno, stai dentro, 20, sinistra 3 più, vai, 100, al dosso, stai a destra, 150, molta attenzione, ricorda, destra 3 più, vai, 3 più, vai, attenzione, 100, destra 5, per, molta attenzione, destra 2 laggiù al rail, in, subito, sinistra 2, per, destra 3 più, 10, destra, sinistra 2, lunga lunga, e, destra 2, stai al centro, per, sinistra 2, per, per, destra, sinistra 2, per, destra 2, per, sinistra 2, per, molta attenzione al ritardo, destra 2, a, rosso chiude, rosso chiude, via, 50, destra 2, in, attenzione, subito, sinistra 2, per, attenzione, destra 2, per, sinistra 2, per, destra 2, stai dentro, attenzione, sinistra 2, per, destra 2, 50, stai esterno, destra 3, lunga, per, destra, sinistra 2, più, 10, molta attenzione, no, su, dosso, sinistra 5, più, vai, 150, attenzione, destra 2, più, 2, più, 20, attenzione, sinistra, stai a sinistra, in destra 3, forse, taggiala, per, sinistra 3, più, 20, stai a destra, sinistra 3, più, 20, attenzione, sinistra 3, meno, per, destra 3, più, 20, attenzione, destra 2, per, sinistra 2, 80, a, rosso, destra 2, per, sinistra 2, più, 2, più, 80, stai esterno, ritarda, destra 2, più, lunga, lunga, in, sinistra 2, 20, destra 3, stai al centro, a rosso, gira, in, attenzione, sinistra 2, per, destra 2, lunga, due tempi, occhio a questa, in, attenzione, sinistra 2, per, destra 2, per, sinistra 2, per, destra 5, apre, via, 200, chicane, entrata a sinistra, vai 100, volta, attenzione, destra 2, più, 50, destra 2, più, in, sinistra 2, apre, 20, sinistra 2, 80, attenzione, destra 2, più, 2, più, per, sinistra 3, 20, attenzione, stai al centro, destra 3, 50, molta attenzione, sinistra 2, per, stai al centro, destra 3, vai, 100, al cartello, al cartello, destra 5, vai, 200, al cartello, chicane, entrata a sinistra, destra, 20, destra 2, 20, sinistra 2, 20, destra 3, 50, stai esterno, molta attenzione, ritarda molto, destra 2, gira 10, sinistra 2, 100, bravo, bella prova, 18, tempo, partellare 4, loscero, partellare 4, 2, 2, 1, 4, la Montana nata, �� 1, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 1, 1,... satu, hai, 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 ho, hai,elve. Grazie a tutti.